Wow! Oh, mamma mia! Oh, mamma mia! Oh, mamma mia! Che terremoto! Oddio, che terremoto! No! Oh, mamma mia! Niente! Ti mi sono senti più male! No! Non ci credo! Ma che cosa è successo? Oh, mamma mia! Anche a me, lo sai? Mi stavo attimulando un po' conato prima. Oh, mamma mia! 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 Oh, mamma mia!